Pizza Kebab Vol. 1 è un album di Gali rilasciato il 1 dicembre 2023. Audiofollia.it, informazione, servizi musicali professionali, produzioni creative. L'album contiene diverse tracce, tra cui Sto, Paura e Delirio a Milano, Macchiavelli, Sotto Controllo, Coco, Tanti Soldi, Zuppa di Succo di Mucca, Dimmi la Verità, Safi Safi, RR2 e 30 di Notte, Skit, Selin, Senza Pietà, Buonasera e I Peccati. Per quanto riguarda la canzone Pizza Kebab, Gali la descrive come una sorta di droga allucinogena. Grazie all'unione tra il kebab e la pizza, queste due culture, riesce a vedere la realtà delle cose in un modo molto allucinogeno e simpatico, come lo vedrebbe un bambino. Il testo della canzone è pieno di metafore divertenti e allucinogene. Il testo di Pizza Kebab di Gali è ricco di immagini vivide e riferimenti culturali. Ecco un'analisi di alcune parti del testo. Frate, cosa cerchi? Trovi colpi, questa frase sembra suggerire una domanda retorica all'ascoltatore, indicando che ciò che stanno cercando potrebbe essere già nelle loro mani. Colpi di tosse, alfabeto morse, qui, Gali potrebbe fare riferimento alla comunicazione e alla comprensione, suggerendo che anche i suoni più semplici possono portare un significato profondo. Casco dalle nuvole, nuvole, questa frase potrebbe essere interpretata come un senso di disorientamento o confusione. Razza, che sia nera o sia bianca barra cos'è una visa in mezzo alla galassia. Queste righe sembrano fare un commento sulla razza e sulla ricchezza, suggerendo che queste distinzioni sono insignificanti nel grande schema dell'universo. Io mangio Pizza Kebab, questa è una dichiarazione diretta che potrebbe essere vista come un riferimento alla fusione di diverse culture. Nella mia testa, uo barra ho perso la strada maestra, queste righe potrebbero indicare una lotta interna o un senso di perdita. Ricorda, l'interpretazione della poesia e dei testi delle canzoni può essere molto soggettiva e dipende spesso dal contesto personale dell'ascoltatore. Questa è solo una possibile interpretazione del testo. Grazie a tutti i nostri spettatori e dei testi delle canzoni.